Ci siamo. E fra qualche istante, fra qualche minuto, ci esibiremo qui al Pantheon di Roma con la Divina Commedia di Dante. Sembra una cosetta da nulla, ma questa sarà la location dello spettacolo organizzato grazie alla collaborazione con la WorkArt e con il capitolo Santa Maria ad Martires del Pantheon. Non saranno tutti i canti della Divina Commedia, sarà più una vetrina, una doverosa riduzione per motivi di tempo, che ci permetterà di far rivivere questo luogo, per cui non ci sono parole per descriverlo, e quindi lasceremo parlare Dante. Assolutamente, è un onore per noi essere tornati qua per la seconda volta al Pantheon e poter dare la possibilità a tutti di conoscere e diffondere quella che è la cultura italiana, insomma, che non ha bisogno di presentazioni. Prese costui della bella persona che mi fu tolta, e il modo ancor m'offende. Amor, che a nullo amato amar perdona, mi prese del costui piacer sì forte, che come vedi ancor non m'abbandona. Amor condusse noi ad una morte, Caina attende che a vita ci spezzi. Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura, che la diritta via era smarrita. Ah, quanto a dir qual era e cosa dura, essa selva selvaggia e aspra e forte, che nel pensiero rinnova la paura. Ma poi, che fu al piede d'un colle giunto, là, dove terminava quella valle, che m'avea di paura il cor compunto, guardai in alto e vidi le sue spalle, vestite già dei raggi del pianeta che mena dritto altrui per ogni calle. Allor fu la paura un poco queta, che nel lago del cor m'era durata la notte ch'i passai con tanta pieta. E come quei che con lana affannata, uscito fuor del pelago alla riva, così l'animo mio ancor soffriva. Per me si va nella città dolente, per me si va nell'eterno dolore, per me si va tra la perduta gente. Giustizia mosse il mio alto fattore, fecemi la divina podestate, la somma sapienza, il primo amore. Dinanzi a me non fuor cose create se non eterne, ed io, eterna dura, lasciate ogni speranza, voi che entrate. Lo maggior corno della fiamma antica cominciò a crollarsi mormorando, pur come quella cui vento affatica. Indi la cima qua e là menando, come fosse la lingua che parlasse, gittò voce di fuori e disse: quando mi dipartii da Circe, che sottrasse me più di un anno l'appresso a Gaeta, prima che sì Enea la nomasse, né dolcezza di figlio, né la pieta del vecchio padre, né il debito amor, lo qual dovea Penelope far lieta vincer potere dentro me, l'ardore che io ebbi a divenir del mondo esperto e degli vizi umani e del valore. E misi me per l'alto mare aperto, sol con un legno e con quella compagnia picciola dalla quale non fui diserto. Lo duca ed io, per quel cammino ascoso, entrammo a ritornare nel chiaro mondo. E senza cura aver d'alcun riposo, salimmo su, e il primo ed io secondo, tanto ch'io vidi delle cose belle che porta il cielo per un portugio tondo. E quindi uscimmo a riveder le stelle. Volsi a man destra e vidi quattro stelle. Non visse mai fuor che alla prima gente.
godir pareva il ciel di lor fiammelle. Oh, se t'entro nel vedovo sito, che privato sei di mirar quelle. Piede. Poi mi parea che poi rodata un poco, terribile come fulgor discendesse e me l'avesse sotto fino al fuoco. E mi parea che ella io ardesse e si lanciasse immaginato così che convenne che il sondo si rompesse. Non altrimenti Achille si riscosse, gli occhi svegliati rivolgendo in giro e non sappiendo là dove si fosse, quando la madre da Chirona Schiro trafuggò lui dormendo le sue braccia, là onde poi gli greci gli dipartio. Così mi scossio, siccome dalla faccia mi fuggì il sonno e diventai smorto, come fa l'uom che spaventato agghiaccia. Dal lato m'era solo il mio conforto, e il sole era più alto già che 2 ore, il viso m'era la marina torto. Non aver temo, disse il mio signor, fatti sicuro che noi siamo a buon punto, non stringer male all'arica ogni vigore. Che il tuo successor temenza naggia, che avete tu e tuo padre sofferto per cupidi già gli incostati stretti, che il giardino dello imperio sia deserto. Vieni a vedere Montecchi e Cappelletti, Monaldi e Filippeschi, non senza cura, con loggia triste e questi con sospetti. Vieni, crudel, vieni e vedi la pressura dei tuoi gentili, cura l'armagagne e vedrai Santa Fior com'è oscura. Vieni a vedere la tua Roma che piagne vedova e sola, e dì e notte chiama, Cesare mio, perché non m'accompagni? E se nulla di noi pietà ti muove, a vergognarti vien della tua fama. E Beatrice, forse maggior cura, che spesse volte la memoria priva, fatta alla mente sua, negli occhi oscura. Ma vedi, e uno è, che là di riva, menalo adesso, e come tu se usa la tramortita sua virtù rapiva, come anima gentil che non fa scusa ma fa sua voglia della voglia altrui. Entra nel petto mio, spira tu e tutte, siccome quando Marsia dalla vagina delle sue membra traesti. O divina virtù, se mi ti presti tanto che del santo regno l'ombra segnata sul mio capo io manifesti, vedrammi al piede del tuo diletto legno venire e coronarmi delle foglie che la materia e te mi farei degno. Un dolcissimo canto risonò per lo cielo e la mia donna dicea con gli altri: santo, santo, santo. Come al lume acuto si disonna per lo spirito visivo che ricorre allo splendor che va di gonna in gonna, e lo svegliato ciò che vede aborre, si nesce la subita vigilia finché la stimativa non soccorre. Così degli occhi miei ogni quisquilia fucò Beatrice col raggio di suoi, che rifulgea da più di 1000 miglia. Onde me che dinanzi vidi poi, quasi stupefatto domandai d'un quarto lume che io vidi tra noi e la mia donna. Se non che la mia mente fu percossa da un fulgore, in che sua voglia venne. All'alta fantasia qui mancò possa, ma già volgea al mio desio il velle. Sì come rota chi qual mente è mossa, l'amor che muove il sole e l'altre stelle. Essendo andato